questo posto è incantevole si amore mio e guarda quanti fiori il sole che ti bacia la fronte il vento che ti accarezza la guancia il cinguettio degli uccellini oh amore tu sei veramente fantastico si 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 fermi tutti c'è sparito il regista siamo alla ricerca di nuovi talenti collegati al sito romacreativecontest.com scarica il bando e invia il tuo cortometraggio la cazza è aperta grazie